scivolo, mettiamolo nel sotto, no? C'è lo scivolo del marciapiede là. Fai il sorriso, Franci, fai un sorriso. Che bello! Ecco. Ragazzi, ho l'acqua dentro la maschera qua. Io anche. Oh, scusate, mi vibra un po' il pitello. Guarda. Io la compro accesa. Sempre, io... Ho filmato tutto l'acquazzone, mica andrà. Ma dove cazzo mi fermo nei prati? Non c'era niente, ha fatto bene. Ha fatto bene, no. Mi fermavo là sotto, Franci. Ha fatto bene, Franci. Tirare finché non trovi un riparo buono.